Ti devo mettere... Fai tu l'albero così, poi i titi è dopo No, l'albero si fa così Prendi No, voglio Si stacca Ciao a tutti, noi siamo qui per una nuova cascata Allora, visto che in questa casa lo spirito della Nazializia è pari al lampadario Dobbiamo farlo C'è la pulminata Vabbè Dobbiamo fare un albero di Natale perché qui c'è Daniela, non c'è un albero di Natale Quindi dovrebbe essere un albero di Natale Invece c'è Daniela Noi faremo un albero di Natale Questa cosa Il mio pacco Mi sono arrivata Daniela, sono qui per dirti una cosa con questo mazzo di fiori Fiori, infatti Io, io, io Devo andare a pagare Io, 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 io ce ne ho già due Allora, innanzitutto dobbiamo montare la base che è così Devi fare così E no Ah, poi, persone che mi hanno fatto questa cosa Se non c'è Ah, come cazzo Ci va? Non dobbiamo montare un albero? No Ah, poi Prendici, tu un popelone Ah, ah, ah Era un po' moruta la telecamera, però adesso ci siamo vero? Comunque intanto abbiamo messo l'albero, che adesso dobbiamo aprire tutte queste cose che mamma mia che qua, quindi adesso iniziamo ad aprire le cose A presto Diciamo, allora, in questi alberi sintetici in cui comprate sulla neve finta, non li comprate più perché muoiono La neve muore addosso a noi, quindi siamo coperti di neve finta Ci sta Oh mio Dio, nevica L'albero è montato, adesso dobbiamo decorarlo Ecco perché imbiancati i pantaloni Di solito a mettere su si inizia con Ecco, se non iniziamo con le luci perché noi siamo trasgressivi e perché se mettiamo luci dopo comprono tutte le palline E quindi fa schifo E quindi non mi si vede la faccia perché è troppo basso Perché Daniele l'ha messo basso perché è basso, ma così mi si vede mezza faccia Iniziamo a mettere le luci di Natale E quindi andiamo a mettere le luci di Natale E aspetta, le luci sono messe più o meno, fanno cagare perché sono tutte morte Aspettate E quindi andiamo a mettere le luci di Natale Visto, che carino Mu, paura Ma paura, ma paura Ma paura, ma paura Ma paura anche smetterla Ora, mettiamo le pane Le pane, tutte rosce Proprio rosce, rosce Pese rosce, ma no, no, papì Ma mi devo mettere in giro? No, non ti sposo Ma che cazzo Ma mi vuole mia nonna Ti vuole compiare? Della arte Ma non è essa, ma ci Queste sono le palline che metteremo su Questa pallina con i cuoricini che gira e fa buuuu Poi Questa pallina con i billattini che gira e fa buuuu Questa è un luogo E questa pallina con niente gira e fa buuuu Questa pallina sempre con niente, però è più lucida Di quella precedente Questa L'ho già fatta vedere E iniziamo a mettere E iniziamo a mettere E iniziamo a mettere Ma le faccia Non fanno di alcuna No E anche le palline sono messe Adesso mettiamo il puntalino, un peggiolino che non è rosso ma è rosa Però Ehi Cosa bollette da più della vita Cosa? Sì Cosa? Oh chic No, io Oddio c'è Oddio c'è Oddio c'è Oddio tu Non ci arrivo io Ok Niente E questa è una casinara L'alberella è fatto tutto qui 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 c'è tutto bianco e rosso E verde E blu E giallo Non esiste il giallo Certo No Ci sono ancora tre pochi di palle Però prendiamo solo quelle rosse Oro No L'oro ce ne sta per forza No L'oro no Sì Lo metti qua sotto il palle Invece di questa palla Ma poi è argento Prendi tutte le palline rosse Abbiamo trovato un altro poche Poche palline Sa poche Guardate Giusto? Quel po' Quel po' Giusto tipo Questa Giusto un po' Sì sì C'è Su quelle oro ce quelle rosse Perché ci stanno bene Adesso mettiamo su tutte quelle rosse Prima per vedere Possono anche bastare solo quelle rosse Poi prendiamo questi Che sono come tutte Palline Vicine Vicine Oro Sto a mettere Perché bisogna stracciare E Tanto tanto E iniziamo Sì Via Ora Le palline sono pronte Sono messe tutte Mettiamo queste cose qui Intorno allo sberrello Per farlo più carino Ecco qui le lucine di Natale Che metteremo fuori Non badate per terra I miei calzini Perché la neve È bella Ecco così Queste E adesso le stacchiamo E mettiamo questa E c'è una mia ciabatta Ciabatta Il coso di che noia Ci vuole pazienza Come fare questa merda Ci vuole calma E sangue Fredo calma Yeah Ci vuole calma E sangue E le vene Non è quello che è vero No no Così Ci vuole calma E sangue E le vene No E calma Quella è un'altra E sangue E sangue E sangue Quella è un'altra Ci vuole calma E sangue E freddo Calma Yeah Aspetta Aspetta Come è che fa Santa Claus Is coming Ciao La cartaglia Si è accesa Davvero Tutto Proprio Sirena palizio Zero Nella vita Proprio No Ma i parchi Sotto Un albero Anche i regali di Natale Sono pronti Eh troppo No Volevo fare Meno zoom Quindi Per questo è tutto Lasciate un like Quindi mi piace Se tu mi piace Commentate Iscriviti E commenta Ciao Ho scritto Hashtag L'albero di Natale Col puntale rosa È proprio poco fregno È proprio poco fregno Perché si E Sveaggio E Seguiteci su tutti i social Ciao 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 Tutti i social Che trovate In descrizione Che sono Ma arrivato La collana Del file Nel death Twitter Facebook Telegram Ecco Instagram E basta Wow Che abbiamo 400 miliardi Di followers Lo vedo così Follow Follow Quindi Ciao a tutti unicorni E buon Natale E ciao Buon Natale No sono nero Wow Sono sfogato Ciao a tutti